Pascoli chiede ai poeti più precisione. In una conferenza rimprovera Leopardi perché nel Sabato del Villaggio fa girare la sua donzelletta con le rose e le viole che in realtà fioriscono in tempi diversi. Pascoli presta un'attenzione fortissima alla nomenclatura, addirittura alla particolarità delle cose, no? Che va al di là della sistemazione, no? Dell'universo in un ordine, no? Quello che gli interessa è la specificità del reale che lui rende attraverso un'attenzione fortissima ai nomi. Questo fa sì che le fonti di Pascoli oscillino tra i poemi antichi, la poesia classica da una parte e dall'altra, diciamo così, le dispense di divulgazione scientifica o anche l'esperienza di contadino. Tentativo floreale impossibile di esaurire i nomi di piante e fiori presenti nell'opera del poeta e botanico ad honorem Giovanni Pascoli. Crisantemi e cipressi, ovviamente. Le umili tamerici e poi gattici, mandorli, melo, mimosa, gelsomino, albicocchi, erba cornetta, fiordalisi, rosolacci, salice, ontano, rose, pratoline, gigli, elci, narcissi, siepi di melograno, di rovo e di albaspina, sicomori, pruno, licheni, edera, cedrina, viole d'inverno, viburno, stipe, ortica, lupinella, stoppia. Tentativo di esaurimento della fauna pascoliana in cui prevalgono, come si sa, i passeriformi. Zigolo, redimacchia, cioè reattino, cigno, lodola, tuffolo, cantaride, assiolo, cavalletta, calandra, torello, bue, cuculo, filugello, gallina, fuco, ape, civetta, balestruccio, cetonia, grillo, pecora, canapina, lucciola, luì, tottavilla, scricciolo, cicala, passero, rondone, cappellaccia, merlo, fringuello, pettirosso, rana, raganella, rondine, cane, asino, farlotto, capinera, cavallo, tordo, cutrettola, ballerina e cincia e ogni tanto qualche gatto che però non è animale amante del nido e quindi non è particolarmente amato da Pascoli. Un poeta preciso, un pittore impressionista, solo che la sua tavolozza è il vocabolario, anzi, i vocabolari greci, latini, inglesi, ma non solo quelli che compilava lui stesso, e poi il vocabolario della parlata garfagnina, posto poi in appendice ai canti di Castelvecchio. Insomma, massima attenzione ai suoni della natura, all'onomatopea, a quello che i critici più avanti chiameranno il fonosimbolismo di Giovanni Pascoli. C'è poi il fonosimbolismo, cioè addirittura, no, i simboli, i rapporti vengono evocati attraverso i puri fonemi, attraverso il puro suono. La manifestazione più semplice del fonosimbolismo è l'onomatopea, per esempio il greve gre gre di Ranelle. Pascoli è sicuramente uno dei nostri poeti più abili nel restituire attraverso i suoni una temperatura emotiva, una certa cupezza, una certa elettricità, una certa depressione, una certa eccitazione. Quindi, questo è il suo fonosimbolismo. Insomma, se Kafka ha scritto ogni cosa si ribella a diventare parola scritta, per Pascoli invece tutto si può tradurre, tutto si può esprimere, persino il canto degli uccelli.